Buongiorno e bentornati all'Almanacco. Oggi è mercoledì 11 marzo 2026. Il sole sorge alle 6:30 e tramonta alle 18:12. La luna si leva all'1:20 e cala alle 11:11. Oggi si celebra San Costantino. Il nome Costantino è di origine latina e significa tenace, fermo. L'11 marzo è il giorno della memoria delle vittime del terrorismo all'interno dell'Unione Europea. Un giorno dedicato anche alle famiglie e agli amici delle vittime che hanno subito una perdita irreparabile. Questa data è stata scelta per ricordare l'anniversario dell'attacco terroristico avvenuto a Madrid nel 2004, che colpì 4 treni della metropolitana, causando la morte di 191 persone. Fu il più grave attentato terroristico nella storia dell'Europa occidentale. L'imprenditore Rupert Murdoch compie oggi 95 anni. Auguri al fondatore dell'impero mediatico News Corp, che comprende testate storiche come il The Times e The Wall Street Journal. Nel 2023 ha lasciato cariche operative dopo quasi 70 anni di carriera ai vertici dell'informazione mondiale. Valerio Lundini festeggia 40 anni, comico, autore e conduttore dal talento surreale, ha saputo rinnovare il linguaggio televisivo. I suoi programmi come Una pezza di Lundini e la recente serie Faccende complicate stupirono il pubblico. Nicole Minetti festeggia 41 anni. Ex consigliera regionale in Lombardia e personaggio televisivo, dopo le vicende giudiziarie che l'hanno vista coinvolta, si è allontanata dalla scena politica italiana stabilendosi ad Ibiza. Sull'isola balneare prosegue la sua attività come DJ. Oggi vi presentiamo un romanzo che ha fatto la storia. Frankenstein o il moderno Prometeo, scritto da una giovanissima Mary Shelley, è pubblicato l'11 marzo del 1818. Un'opera che ha dato vita al genere fantascientifico narrando la storia di Victor Frankenstein, lo scienziato che sfida le leggi della natura creando la vita da parti di cadaveri per poi essere perseguitato dalla sua stessa creatura. Buongiorno ai 12, oggi la Luna si confonde un po' e attacca un po' prepotentemente Sole e Mercurio. Qualcosa, anche se è stato chiarito, non risulta del tutto accettabile o comprensibile. Vediamo i segni zodiacali come l'hanno presa. Ariete, per voi oggi è una giornata per cui gli alterigi della Luna non rompono assolutamente le uova nel paniere, anzi e fanno assistere intorno a voi a qualcosa che vi rende giustizia, anche in amore, un tributo dal partner romantico e delicato. Toro, per voi oggi è una giornata veramente molto gradevole, proprio perché vi sentite esenti da tutti i tafferugli che i pianeti rumorosi per adesso fanno, molto centrati peraltro su una creatività che Plutone alimenta sempre di più. Gemelli, per voi oggi Mercurio è sotto attacco, soprattutto in pesci, la Luna in opposizione. Oggi è una giornata decisamente abbastanza confusa, vi mancano anche un po' di energie, forse siete stanchi, dovete riposare. Lo zodiaco vi dice che forse non è il caso di trottare così velocemente come avete fatto finora. Un po' di relax vi aiuterà a guardare tutto in maniera migliore. Venere, di nuovo amica, vi consola un po'. Cancro, per voi oggi Giove si esprime molto bene, para le alterigie della Luna dando manforte a Mercurio e al Sole, che vuole comunque rimandare a un piano più ampio le vostre aspettative. C'è nell'aria un'idea di un investimento molto importante, cosa da sfruttare bene entro l'autunno, poiché Giove dopo vi saluterà. Leone, è proprio aspettando Giove quest'autunno e l'estate che saranno tra le più belle degli ultimi anni. Questa luna oggi fa un po' i capricci, ma vi farà assistere a qualcosa che intorno a voi cambia in maniera positiva, quindi ne godrete. Avevate comunque già anticipato che alcune cose sarebbero successe. Vergine, quadratura di una luna sagittariana che proprio non vuol sentir ragioni. Oggi forse vi saranno esposte delle lamentele o qualcuno che collabora con voi vi farà infastidire, troverete consolazione nel pensiero del partner. Bilancia, per voi oggi è una giornata di luna che vi costringe a dire le cose che avreste preferito evitare, ma ormai è inevitabile, per cui
anche senza rabbia, affrontate una situazione che chiede semplicemente di essere chiarita. Scorpione, per voi oggi la luna è veramente capricciosa, vi mette davanti a delle spese un po' importanti, spese che pensavate di non fare e invece non potete sottrarvi. Organizzatevi. Sagittario, per voi oggi i protagonisti un po' infelici della luna capricciosissima di oggi che si scontra con i pianeti in pesci. Oggi proprio in amore non c'è intesa, mentre invece Venere, Saturno e Nettuno tendono a farvi vedere le situazioni in prospettiva e da lontano. Capricorno, per voi oggi è una giornata in cui sarà importante mantenere la calma e osservare quanto le persone possono essere di parola. Voi che siete abbastanza giudicanti di tutta una serie di etiche umane, oggi vi farete chiaramente un'idea di almeno un paio di persone. Acquario, splendida giornata per voi oggi, in cui neanche la luna e i suoi capricci riescono a distogliervi, anzi vi proiettate più avanti, vedete oltre, su Venere, Saturno e Nettuno, un sogno d'amore diventa realtà, un progetto felice viene approvato. Pesci, per voi oggi la luna è veramente fastidiosissima, proprio perché interviene su fattori molto limitanti. Oggi l'inaffidabilità di qualcuno potrebbe farvi saltare la puntualità di un lavoro ben fatto. In amore, peraltro, dovete comunque concedere al partner un po' di riposo, non può sempre ascoltare le vostre dinamiche lavorative. Oggi parliamo di un modo di dire molto comune: cadere a fagiolo. Questo modo di dire indica qualcosa che accade al momento perfetto. Una delle spiegazioni più curiose risale al mondo contadino fiorentino del XV secolo. I fagioli erano infatti talmente amati che si diceva che per i toscani ogni cosa buona fosse a fagiolo. Un'altra teoria rimanda invece alle assemblee pubbliche, dove i fagioli venivano usati come gettoni per votare e approvare le decisioni. Un grande artista, Paul McCartney. Bassista dei Beatles e leggenda del rock mondiale, ha venduto oltre 100 milioni di dischi nella sua incredibile carriera. Per il suo immenso contributo alla musica e alla cultura, l'11 marzo del 1997 la regina Elisabetta II lo ha insignito del cavalierato, rendendolo ufficialmente Sir Paul McCartney. Come si può uccidere la persona amata? Questo è il dramma di Otello, il Moro di Venezia. Eroe letale ma ingenuo, Otello si lascia manipolare dalle trame del perfido Iago. Accecato da una gelosia folle e infondata, arriva a uccidere la sposa Desdemona, per poi togliersi la vita una volta scoperta l'orribile verità. Una tragedia che ancora oggi ci parla della cecità delle passioni umane. E ci salutiamo con la nostra affezionata frase del giorno: i veri acciacchi dell'età sono i rimorsi. Grazie per essere stati con noi anche oggi, continuate a seguirci anche sui nostri canali social per rimanere sempre aggiornati con le nostre pillole dell'almanacco. A domani e buona giornata dalla vostra Jaire.